Musica Alta pressione di matrice africana, modesta instabilità legata ad aria più fresca in quota. In Toscana, domenica 20 agosto, cielo sereno, poco nuvoloso, salvo modesti annuvolamenti nel pomeriggio sui rilievi. Venti deboli variabili di maestrale nel pomeriggio sulla costa, mari poco mossi, temperature in lieva aumento con massime fino a 40 gradi. In provincia cielo sereno, a Lucca e sulla Piana temperatura minima 22, massima 37 gradi. A Castelnuovo di Garfagnana e zone montane minima 18, massima 33 gradi. A Viareggio e sul litorale minima 22, massima 32 gradi. Lunedì cielo sereno e temperature stazionarie. Musica